10 vittorie di fila, Tigers 10, tra coda il leggero Andiamo, Tigers, garanziamo di nuovo, forza! Domani, ora è tempo di dormire Ma domani, eh? Allora mi troverai stra pronto Devo batterlo Dracodile, abbiamo un'emergenza Vicky sta di nuovo creando scompiglio in città E ho bisogno che tu ci vada subito, capito? Sì, sì, ti aiuterò, Johnny Sei sicuro, amico? Sembra un po' stanco Questo non va bene No! Ecco, Vicky! Sembra che qualcuno non abbia dormito abbastanza stanotte! Questo ti sveglierà? Ora la vedrai! Ehi, sono dalla tua parte, Draco! Mi dispiace, non ti colpirò di nuovo! Oh, sono così stanco! Oh, ma che ti prendi, amico? Beh, la cosa sta diventando noiosa, Vicky se ne va! Riuscirai a scappare! Che diavolo ti prende? Mi hai quasi investito! Mi dispiace davvero, io non volevo farlo! DracoDyle, hai arrossato Vicky? Non esattamente, Johnny! Cosa intendi con non esattamente? Non ho dormito la scorsa notte e non l'ho presa! Mi dispiace, Johnny! Potresti mandare qualcuno ad aiutarmi? Va bene! Ma spero che tu abbia imparato la lezione! Ciao, Johnny! Ciao, Gers! DracoDyle sta avendo problemi con Vicky! Potresti aiutarlo? Va bene, capo! Quel coccodrillo era davvero fuori forma oggi! Sì, sono affortunata! Beh, la tua fortuna è finita oggi! Guarda un po'! Il gattino si è appena unito alla festa! Dammi una mano, Draco! Sai una cosa? Rilassati, amico! Me ne occuperò io! Ok, amico! Ora tocca a me! Andiamo, non è giusto! Missione completata! Pagherete per questo animoscemi, vedrete! Abbiamo finito, Draco! Mentre... Che ne dici della gara di cui abbiamo parlato? Eh? Oh, aiuto! Per favore, qualcuno ci aiuti! Il fuoco sta aumentando! Sì, ho il segnale! Chiamerò aiuto! Sono Johnny! Come posso aiutarti? Johnny, sono Bob! Kathy e io siamo intrappolati su un incendio! Abbiamo bisogno della squadra Enibo! Capito! I soccorsi stanno arrivando! Ciao, Johnny! Ciao, Johnny! Budfly, Willifant, c'è un incendio in città! Dovete andare lì e spegnerlo! Lascia fare a noi! Lo faremo noi, Johnny! Wow, cos'è successo qui? Come ha fatto il municipio a prendere fuoco! Questo è il piano, Willis! Per prima cosa salviamo i nostri amici! Spegneremo il fuoco più tardi! Posso raggiungere Kathy? Ma Bob è troppo alto per me! Preoccuparti di lui! Nessun problema, ragazzone! Aiutami, Willifant! Il fuoco si sta avvicinando! Preoccuparti, Kathy! Ti porterà giù! La via è libera! Sbrigati! Scendi! Prima che il fuoco avvolga di nuovo tutto! Stai bene, Kathy! Spero bene! Grazie, Willifant! Sai, mi chiedo come stia, Budfly! Forza, Bob! Devi saltare ora! Non è possibile, è troppo alto! Non è stato così difficile, vero? Budfly, Bob, sono così felice di vedervi! Ora sono tutti al sicuro! E vai! Spegniamo il fuoco adesso! Oh no! Può andare ancora dentro! No! Ci sono troppi detriti e il fuoco si sta espandendo! Non ce la faremo! Lassa fare a me! Willifant, come sta andando la missione? Abbiamo una grande emergenza, Johnny! Ed è rimasto intrappolato nel municipio e adesso mi serve una mano in più! Non dire altro! Attivazione del power-up! Oh, così fa molto meglio! Budfly, trova qualcosa che mi aiuti a spegnere il fuoco! Ricevuto! Ci penso io adesso! Veloce, Ed! Esci di là! E ora mi occuperò di questo! E ora mi occuperò di questo! Budfly, giusto in tempo! Ce l'abbiamo fatta! Sì, però mi chiedo ancora come sia potuto accadere tutto questo! Robocci, guardate qui! Aspetta! Il telecomando! Il robot! La pistola! È stata Vicky! Questa volta potresti aver rovinato i miei piani animo dementi, ma ho altri assi nella manica! Un'ultima vita e sei pronto a partire! Ciao, Tiger! Se avete bisogno di riparazioni, aspettate che finisca con Demo Lizard! Oh, ehi! Che stai facendo? Sì, stai andando alla grande, mio bellissimo clone! Se continui a comportarti così, nessuno vorrà essere amico di Tigers! Sono Johnny, pronto ad aiutare! Johnny, Tiger, sei impazzito! Ho distrutto i miei strumenti e ora sta cercando di attaccarci! Tigers? Sembra strano! È uno dei migliori animo cari in città! Ci stai inseguendo, non so cosa gli sia successo! Non preoccuparti, ci penso io! Ciao, Johnny! Tigers, Nora mi ha chiamato per dirmi che stai facendo un casino nel suo negozio! Di che sta parlando? Non ne ho idea! Sono sulla mia postazione da tutto il giorno! Mmm, è strano! Dovresti indagare! E manderò Bill Dooser ad aiutarti! Non preoccuparti, Johnny! Lo terrò d'occhio! Non preoccupatevi, ragazzi! La squadra Enimo è qui per voi! Grazie per essere venuto così presto, Bill! Oh no! È tornato! Nora! Perché hai paura di me? Scusa! Non fare l'innocente adesso! Hai distrutto i miei strumenti! Cos'è quello lì? Controlliamo! Forse spiegherà cosa sta succedendo! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Dobbiamo capire cosa sta accadendo Prima che mi odino tutti Che cosa è stato? Ma certo, tutto questo fa parte del piano della malvagia Vicky Non ci prenderete mai Vado a cercare Vicky E io inseguirò l'impostore C'è mancato poco Le corna diavoline, dov'è finito? Eccoti lì Mi dispiace tanto Tigers, avrei giurato che tu fossi l'impostore Non preoccuparti Bill, ma li abbiamo appena persi E solo una persona può aiutarci ora Qui Johnny, ditemi pure Ciao Johnny, abbiamo scoperto che dietro a tutto c'è Vicky Devo essere più veloce per prenderla Non dire altro, attivo il power up Oh sì, che bello Il Monster Turbo Vieni qui Billy, ho un piano Lasciaci in pace, animo scemo Oh oh, cos'è quello? Ehi ragazzi, vi piace quello che ho fatto qui per voi? Ouch, deve aver fatto molto male È così difficile Avresti potuto non farlo se non l'avessi distrutto E ricorda, hai ancora un sacco di posti da riordinare Fermati Bill Dozzer, cosa c'è di sbagliato in te? Ridami il mio gelato Oh, i miei gelati, perché hai fatto questo? Ciao ragazzi Tutti belli? Voi due non la passerete, Alicia Sono Johnny, come posso aiutarvi? La tua squadra è fuori controllo Bill Dozzer sta distruggendo la città E Rino Trax ha rubato tutto il mio gelato Cosa? Bill e Rino? Quei due non farebbero male a una mosca Beh, ti lo appoghi Bill Dozzer ha cercato di attaccarlo C'è qualcosa di strano qui Non preoccuparti, Katie L'aiuto sta arrivando Ciao Johnny Badfly, Rino Trax e Bill Dozzer Stanno creando scompiglio in città È strano, lo so Devi scoprire che sta succedendo Non preoccuparti, Johnny Ci penso io Ridammi, mi ha gelato Quale gelato? Di cosa sta parlando? Dobbiamo trovarli, Katie Oh no, questo non va bene Non fasi in fretta Aspetta, Badfly Non abbiamo fatto nulla di sbagliato Lo sai bene che non ruberemo niente a Katie E allora chi ha fatto tutto quel casino? I tuoi gemelli malvagi? Stavi dicendo? Scopriamo dove stanno andando Se solo avessimo qualcuno che somigliasse a loro E potesse seguirli senza essere notato Sì, sarebbe davvero fantastico Per caso intende di noi? Forza ragazze Andiamo in fondo a questa faccenda Rino Guarda lì La macchina sta creando dei cloni Dobbiamo distruggerla Cosa pensate di fare, voi imitatori di animo? Sai, questo caos sta per finire, Vicky E come pensi di fermarmi? Oh Mi occuperò io di lei, ragazzi Voi concentratevi sulla macchina Chiediamo altro aiuto Ciao, Bidoozer Johnny, aiutaci a distruggere la macchina dei cloni di Vicky Certo Attivo il power-up I cloni stanno migliorando Sbrigatevi, ragazzi Ragazzi Oh no, i cloni li hanno presi Non preoccupatevi, amici miei Arrivo Bel colpo, Batfly Andiamo, Bill Io li fermo mentre tu prendi la macchina Ci conto Perché sei così serio? Ti aspettavi davvero che mi arrendessi? Arrendermi? Ho solo la voglia di sconfiggerti Arrendermi Cosa hai fatto, stupido toro? Ce l'abbiamo fatta I cloni sono spariti La pagherai per questo? Sai, non credo proprio È finita, Vicky Non ne sarai così sicura, anima, Shemi Non ne sarai così sicura, anima, Shemi Ah no, non ne sarai così sicura La pagherai per questa